Ho sceso dandoti il braccio almeno un milione di scale e ora che non ci sei è il vuoto a ogni clavino. Anche così è stato breve il nostro lungo viaggio. Il mio dura tutora, né più mi occorrono le coincidenze, le prenotazioni, le fraccole, gli scorni di chi crede che la realtà sia quella che si vede. Ho sceso milioni di scale dandoti il braccio, non già perché con quattro occhi forse si vede di più. Con te le ho scese perché sapevo che di noi due le sole vere pupille, sebbene tanto fuscate, erano le tue. Grazie. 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 Grazie.